mia mente, Signore, nella vita, nel mio cuore, poggia la mano tua ogni ora, guidami lungo il cammino. Conoscerò il tuo volere, lo seguirò. In me ci sarà il grande tuo amore ed io amerò con tutto il mio cuore, attento sarò alle tue parole, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua. Nella mia mente, Signore, nella vita, nel mio cuore, poggia la mano tua ogni ora, guidami lungo il cammino. Conoscerò il tuo volere, lo seguirò. In me ci sarà il grande tuo amore ed io amerò con tutto il mio cuore e attento sarò alle tue parole, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me, perché la forza tua è su di me. È chiaro il cammino se tu, Signore, lo illumini con il tuo amore. Non ci son misteri, non più timore, perché vivi tu nel mio cuore. È chiaro il cammino se tu, Signore, lo illumini con il tuo amore. Non ci son misteri, non più timore, perché vivi tu nel mio cuore. Tanti ostacoli non ci saranno più, un cammino sicuro noi avremo. Tanti ostacoli non ci saranno più, un cammino sicuro noi avremo, perché tu fino presente sarai, perché il tuo amore continua per noi, perché tu fino presente sarai, perché il tuo amore continua per noi. Benedizioni a voi in Cristo Gesù, santa pace di nostro Signore Salvador Jesus Cristo, benedizioni a tutti i nostri fratelli
che si trovano in Italia, nel continente europeo o in altre nazioni del mondo. Che il Signore possa benedire a ciascuno di noi in questa mattina, in nome di Gesù, questo nuovo giorno. E dobbiamo vivere questo nuovo giorno nella presenza di Dio. Il giorno di ieri è passato, non ci appartiene più. E quindi viviamo oggi come se Cristo tornasse domani. Vi invito in questo momento, insieme a me, a umiliarsi sotto la potente mano di Dio e ringraziarlo per la sua misericordia, per questo nuovo giorno di vita, per il riposo che abbiamo fatto durante questa notte e per l'opportunità di offrire il nostro primo, il nostro meglio davanti a Lui, offrire la prima porzione di questa giornata. Preghiamo. Grandioso Dio, Padre di nostro Signore e Salvador Jesus Cristo, tutta la lode, gloria, onore, maestà appartiene soltanto a te. Ti lodo, ti ringrazio di poter in questa mattina offrirci il nostro primo e il nostro meglio davanti al tuo trono. Ti ringrazio di essere riuniti nel nome di Gesù Cristo con tutti i miei fratelli che al primo mattino si svegliano per pregare insieme a noi. È meraviglioso, Signore, questa opportunità che il Signore ti sta dando a ciascuno di noi, perché possiamo essere edificati nella fede, nella speranza, preparado per il ritorno di nostro Signore Gesù Cristo. Grazie, grazie, grazie. Grazie per la notte passata, per il riposo e per il giorno arrivato. Vogliamo dirci grazie per questa opportunità, ma soprattutto per la grazia che il Signore ci dà di svegliarsi al primo mattino e avere questa abitudine spirituale di offrirci prima di ogni cosa il nostro primo, il nostro meglio, la prima porzione della nostra vita, delle nostre energie in questi giorni e dirci grazie, grazie, grazie. Durante questa giornata vogliamo fare come Davide che ci ringraziava 7 volte al giorno. Vogliamo anche noi, Signore, lodarci 7 volte al giorno. Vogliamo pregare 3 volte al giorno come Daniele. Vogliamo pregare come Gesù che tutta la notte spendeva il suo tempo pregando davanti a te. Signore, insegnaci, oh Dio, a camminare sulle tue orme, sulle orme dei tuoi servi che erano motivati per il tuo Spirito Santo. Grazie, Signore, grazie per oggi. Vogliamo mettere questa giornata davanti al tuo trono e ringraziarti per l'opportunità della vita. Ti ringrazio di poter ancora essere sulla terra. Grazie, Signore, perché questo dono della vita è un dono immutabile, perché il Signore è venuto per darci la vita e la vita in abbondanza. Ti ringrazio, Signore, per questi momenti di comunione di cui abbiamo con te, per adorarti nella bellezza della tua santità. Vogliamo dirci grazie per questi momenti, grazie, Signore, per tutto quello che il Signore fa per noi. Vogliamo dirci grazie, Signore, per la tua unzione. Grazie, Signore, per la manifestazione del tuo Spirito Santo. Vogliamo dirci grazie, Signore, per la salvezza. Grazie per il tuo amore. Grazie, Signore, di aver rivelato a noi questa tão grande, importante salvezza, preparando-ci per quel giorno in cui dobbiamo
arrivare ao trono della tua grazia, della tua misericordia. Perché come sta scritto, sta ordinato all'uomo morire una sola volta e poi comparire nel tribunale di Cristo. Ti voglio ringraziarti, Signore, perché fin qui il Signore ti ha dato vittoria. Sostieniti, oh Dio, in mezzo a questi andasso di questo mondo. Sì, mio Dio, ti prego di sostenere tutti i miei fratelli e sorelle, quanti, mio Signore, che ancora non hanno capito nulla, mio Dio, di che cosa è essere un servitore tuo. Quanti, Signore, che si scoraggiano facili, si abbattono e si fermano, non pregano più, non leggono la Bibbia, non vanno in chiesa, perché non hanno capito, Signore, il sentiero di un vero credente. Perché la tua parola ci dà tutte le informazioni. Cosa è essere un vero credente, un vero cittadino del cielo. Signore, aiutaci a continuare a palmilhare, Signore, questa terra e puntare i nostri occhi verso di te, perché soltanto tu, Signore, sei il compitore della nostra fede. Tu ci hai dato tutti gli esempi possibili e immaginari, perché noi possiamo, Signore, rivestire dell'intera armatura di Dio per poter resistere nei giorni malvagi. Ti ringrazio per la vita non solo tua, Signore, ma anche dei tuoi apostoli. Ti ringrazio per il tuo spirito che ha ispirato ognuno di loro per lasciare dei insegnamento profondo, perché fossimo preparati per il giorno della tua venuta. Grazie, Signore, per l'autorità che desti alla tua Chiesa, ai tuoi apostoli, a coloro che hanno temuto i tuoi nomi. Grazie per la vita degli apostoli, per i padri delle chiese e anche, mio Dio, per tutti quelli che hanno ricevuto e una volta ci hanno trasmesso la fede. Oh Signore, grazie perché ormai a tua parola si sta adempindo e l'Evangelo sta essendo predicato nei quattro angoli della terra, nel nostro tempo, in questo mondo di allora. L'Evangelo, Signore, sta essendo predicato ovunque e noi ti ringraziamo per questo, Signore. Sappiamo che ancora c'è tanta strada perché a tua parola ancora devi farla, ma nel nostro limite. A tua parola sta essendo predicata, divulgata. Sia benedetto il nome del Signore. Mio Dio eterno, prepara il tuo popolo, la tua Chiesa, per il giorno della tua venuta. Preparati per poter affrontare la morte e andare là, Signore, dove tu, Signore, sei seduto davanti al tuo trono. Perdona i nostri fallimenti, i nostri peccati, perché stanno sempre davanti a noi. Perdona, Signore, i tuoi servi. Giorno dopo giorno ti chiediamo aiuto, perché viviamo in questi corpi, Signore, ferito dal peccato. Questi corpi, Signore, mio Dio, decaduto della grazia. Soltanto è per mezzo del tuo Spirito che siamo qui davanti a te, Signore. Se non fosse per mezzo di te, l'avversario ti aveva fatto, Signore, oh Padre, cotto e crudo. Ti aveva divorato vivo. Ma grazie a Dio che ti dà vittoria per mezzo di nostro Signore e Salvador Jesus Cristo. Vieni, Spirito Santo. Buongiorno, Spirito Santo. Vieni in mezzo a noi, visita i tuoi santi, i tuoi servi, soffia su di loro, quel vento pentecostale, soffia Spirito Santo su di me, su di loro,
quel vento, Senhor, potente, meu Dio, di guarigione, di liberazione. Soffia quel vento della gioia, dell'allegria del tuo spirito. Ti lodo, ti glorifico, ti innalzo, Senhor. Ti ringrazio per questi momenti di cui siamo davanti ao tuo trono. Ti lodiamo, Signore, in questa preghiera della fede. Sì, mio Dio, che il Signore possa benedire in questa preghiera della fede, meu Senhor. Ó Dio, aiutando i miei fratelli a perseverare e vegliare in essa, rendendo grazia davanti ao tuo trono, Senhor. Padre, vogliamo difendere non solo noi, ma anche i nostri cari, a nostra famiglia, principalmente coloro che ancora non hanno fatto un'esperienza della nuova nascita. Signore, vogliamo mettere davanti a te tutti i nostri familiari, la nostra famiglia, e chiederci, Signore, di scrutare uno ad uno e di portare loro alla salvezza in Cristo Jesus. Ti prego in questa mattina per la mia famiglia, per i miei familiari. Preghiamo, Signore, perché il Signore possa illuminare i loro cuori e creare situazioni per coloro che ancora non hanno fatto l'esperienza della nuova nascita. Signore, visita loro in sogno, parla con loro, Signore, attraverso un cantico, attraverso la tua parola. Prepara uomini e donne ripieno di Spirito Santo, che possa intralciare il loro cammino e che loro possano ascoltare la buona novella e aprire i loro cuori e ricevere te come unico Signore e Salvatore della propria anima. Caro Divino Spirito Santo, io prego per tutti i miei fratelli e sorelle, per la loro casa, per la loro famiglia, perché ovunque siano i loro familiari, tu possa estendere le tue mani verso di loro, confermando, meu Senhor, a tua graça, attraverso la preghiera della fede, porque é attraverso la fede que abbiamo quella certeza, Senhor, que o Senhor é potente de abrir i loro cuori. O Senhor ammorbidiva e induriva il cuore di Faraone nell'Egitto per manifestare la tua gloria. Sì, mio Dio, apri il cuore dei nostri familiari e libera loro dallo spirito di disobbedienza, dallo spirito di ribellione. Sì, mio Signore, perché prima che noi ci convertessimo c'era quel spirito chiamato lo spirito della ribellione e della disobbedienza, che non ti faceva avvicinarsi al tuo trono, ma quando è stato cacciato via dalla nostra vita, i nostri occhi furono illuminati, gli occhi dei nostri cuori hanno potuto vedere la tua gloria, gli occhi della nostra mente hanno potuto, nebbia su, riconoscere che tu sei Dio da sempre e non c'è un altro Dio al di fuori di te, Padre d'amore, Dio di misterio, di meraviglia. E stiamo, Signore, davanti al tuo trono in questi momenti, Signore, per supplicare la tua grazia, la tua potenza in favore di tutti i nostri familiari, ovunque siano, mio Signore. Abbatti questi spiriti di ribellione, di disobbedienza, mio Dio, trasformando i loro cuori. Benedici il matrimonio di questi miei fratelli che sono sposati, Signore. Benedici i loro partner, benedici il marito, liberando da qualunque spirito, meu Senhor, di ribellione, questo spirito di vizio. Libera il marito di questa sorella, libera, Senhor, i suoi figli oppressi dal diavolo, nei vizi, nel peccato. Signor Dio eterno, quante madri, quante mogli che gridano al cielo, Signor, per la loro famiglia. Allo stesso momento anche i mariti gridano per la loro moglie, per i loro figli,
figli, Signore, stendi le tue mani perché ciascuna delle famiglie possono, mio Signore, rientrare nella tua presenza e possono glorificare te, alleluia, innalzare il tuo santo nome. Benedici ogni singola famiglia, mio Signore. Io mi accordo con la preghiera dei miei fratelli che ora, Signore, sono con noi in preghiera, mio Signore, in favore della loro vita, in favore dei loro figli che stanno, mio Signore, malati, mio Signore, quanti hanno un parente malato, Signore, a casa. Oh Dio, ti prego e ti supplico di visitare i loro familiari. Abbatti, mio Signore, tutte le forze dell'inferno per la potenza che ha nel sangue di Gesù Cristo. Io rifiuto, Signore, qualunque dardi infuocato del diavolo che sta opprimendo questa famiglia. Signore, ritira dalla casa dei miei fratelli ogni miseria, ritira, Signore, e che tutto vada bene, che i miei fratelli, Signore, possano vedere giorni migliori davanti al tuo trono, possono, mio Signore, oh Dio, vedere giorni migliori nella salute, nella area spirituale, nella area lavorativa, finanziaria, nella area sentimentali. Sì, mio Dio, benedici tutti quelli fratelli e sorelle che desiderano sposarsi. Quante sorelle che, oh Dio, hanno perso d'animo. Quanti, mio Signore, per le cose che ancora non sono accadute, hanno perso d'animo, non pregano più, non digiunano, hanno lasciato di credere, perché sono amareggiati, arrabbiati dentro di loro stessi. Oh Dio, dai una svolta dentro dei loro cuori, nella loro anima, perché imparino ad adorare te, ad trasformare il loro desiderio in lodi davanti al tuo trono. Aiuta loro a trasformare il loro desiderio in adorazione, che possono essere grati per quello che hai fatto e possono imparare a entrare nella tua presenza per mezzo di quel sangue e semplicemente adorare e adorare, ringraziare, perché tu hai fatto tutto per noi. Nella nostra adorazione, nel nostro ringraziamento, riusciamo a trasferire dal Calvario, da quel mondo astratto laddove sei tu, ogni sorte di benedizioni, perché siamo già benedetti. Signore, vogliamo essere grati. Ti presentiamo con un cuore pieno di gratitudine, perché è meraviglioso essere i tuoi servi. Io mi sento fiero di essere il tuo servitore, fiero di essere un credente, fiero di poter vivere nella tua parola. Grazie, Signore, grazie. Grazie per la guarigione del mio fratello, grazie per la realizzazione della mia sorella, grazie per la guarigione del tuo popolo. Grazie, Signore, per questa programmazione incontro con Cristo. Grazie per oggi, per il pane, per l'acqua. Ti prego di benedire questi miei digiuni, Signore, per santificarmi ancora di più e usarmi, oh Dio, con potenza e con autorità. Ti prego di servirci, Signore, di questi digiuni, perché i malati siano guariti, gli oppressi siano liberati e che possano ricevere te attraverso il messaggio della tua parola come unico Signore e Salvador della loro anima. Signore, usami, eccomi qui, usami come tu vogli, a ora che vogli, come vogli, dandomi il coraggio, la determinazione, ma soprattutto la perseveranza di camminare davanti a te per mezzo della fede e della grazia del tuo Spirito Santo. Io non ho dubbio
che attraverso questa programmazione a larga distância, coloro che sono malati, coloro che stanno attraversando un momento difficile. Signore, in questa mattina qualcuno dovrà affrontare un tribunale, proprio in questi giorni, e io ti prego di andare davanti a loro, sia per loro il loro avvocato, qualcuno che deve fare una causa lavorativa, una causa, mio Dio, di qualcosa che vengono accusati. Signore, tu sei il giusto giudice, avvocato degli avvocati. Per questo, mio Signore, accompagna questi fratelli, queste sorelle. Benedici coloro che magari in questi giorni devono fare un'analisi per la salute, devono fare alguma analisi specifica, importante. Stendi le tue mani anche per loro, mio Signore. Benedici quelli che stanno ricoverati in ospedali, in una terapia intensiva. Ti prego di benedire in un reparto pediatrico, là dove ci sono i bambini malati, con malattie importanti, mio Signore. Oh Dio, attraverso questa umile e semplice preghiera, ti chiediamo di manifestare il tuo potere di liberazione e guarigione a coloro che stanno in grandi sofferenze. Padre d'amore, io credo nel nome di Gesù che il Signore è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Benedetto sia il nostro Dio. Prego per quelli che si trovano in carcere, per tutti i carcerati, per i parenti di alcuni dei nostri fratelli che magari stanno lì ingiustamente o perché hanno fatto un reato, qualcosa che non dovevano fare. Perdonali, Signore, e libera loro da questi carceri, non solo fisico, ma di quello spirituale. Padre, quanti stanno pregando per algún membro della famiglia, Dio eterno, stendi le tue mani in questi momenti. Quanti che stanno lì in adorazione, che hanno iniziato con noi il digiuno, santifica, Signore, e benedicelo fino tardi sera, coloro che faranno il digiuno in mattinata, fino alle 10, o fino all'ora di pranzo, fino alle 15, alle 3 a ora del Calvario, o fino alle ore 17, nel tramonto, Signore, del sole. Oh Dio, Padre, grazie, Signore. Stiamo mettendo davanti a te il nostro digiuno e santificandolo attraverso questa preghiera, perché vogliamo onorarci e vogliamo avere maggiori grazie, maggiori vigilanza e persistione, Signore, di ogni movimento del tuo Spirito nella nostra vita. Padre d'amore, io ringrazio te per tutto ciò che il Signore fa per la nostra vita. Continua, Signore, ad operare, a sostenerci, repreende il diavolo, sgrida, Signore, tutti questi spiriti immondi, tutti questi demoni, mio Signore, che si manifestano con ira, che si manifestano, mio Dio, con odio. Sì, mio Signore, repreende questi demoni che si manifestano nella mente, nel cuore degli uomini, che provano tanta rabbia, tanta invidia, tanto odio. Il sangue di Gesù Cristo ti sgridi, Satana. Vattene, in nome di Gesù, vattene, spirito imundo, dal mio sentiero. Il Signore ti sgridi, spirito imundo, via dal corpo di quest'uomo, da questa donna. Quanti, Signore, cercano, mio Dio, il nostro male. Quanti cercano, mio Signore,
di vederci, Padre, caduto, ma Signore, coloro che confidano nell'Eterno sono come i monti di Sion che rimaneranno in eterno. Sì, mio Dio, noi ci fidiamo in te e rimettiamo le nostre vite davanti al tuo trono. Ci prego di neutralizzare, di legare, mio Signore, di fermare qualunque azione di Satana sulla vita dei miei fratelli, sulla mia vita, sulla vita della mia moglie, delle mie figlie. Ti prego di legare, Signore, mio Signore, io rifiuto ogni malattia, io rifiuto in nome di Gesù Cristo ogni spirito di oppressione, demonio che causa stress, tristezza, depressione, malattia, via dal mio sentiero. Il Signore Gesù Cristo ci sgridi, il Signore ci manda in fuga, c'è potenza nel prezioso sangue di Gesù. Signore, io rimetto il mio corpo, la mia anima, il mio spirito nelle tue mani, rimetto la mia vita davanti al tuo trono in questi nuovo giorno e ti prego, Signore, annienta tutti gli spiriti immondi che si manifestano in questo mondo, sì, Padre, nel mondo spirituale, cercando di tentarci nei nostri pensieri, nella nostra carne, cercando di tentarci, Signore, usando uomini, donne. Padre, ti prego, dacci la tua pace interiore, equilibrio, autocontrollo, perché non veniamo cadere nelle trappole del diavolo. Signore, io rifiuto qualunque tipo di malattia, ogni radice di malattia, dalla cima del mio capo fino alla pianta dei miei piedi, qualunque radice, qualunque cosa che magari io non è alla mia conoscenza, che magari si sta manifestando nei miei organi vitali, che sia bruciato attraverso il digiuno e la preghiera, che il fuoco dello Spirito Santo possa fare sparire qualunque malattia. Io rifiuto le malattie nel mio corpo, qualunque dolore. Dio eterno, io rifiuto in nome di Gesù Cristo. Tu sei la mia salute. Tu sei la mia salute. Il Signore ha detto, camminate nello Spirito e non compirete i desideri della carne. Signore, io rifiuto qualunque radice del peccato, della malizia, qualunque radice, mio Dio, che non proviene da te, in nome di Gesù, radici di orgoglio, di avarizia, di egoismo, di menzogna, qualunque cosa, Signore. Oh Dio, che sia nel mio cuore, perché il cuore è ingannevole più di altre cose insanabilmente malate. Signore, io ti prego di liberarmi da ogni legame delle tenebre, Signore. Aiuta il tuo servo, aiuta le tue serve. Benedici ciascuno di loro che stanno pregando insieme a me. Aiutaci a crescere di fede in fede, di salire ogni giorno un gradino in più nella fede. Ti prego di allenare i muscoli della nostra fede in questa mattina. Perché la fede, Signore, è il veicolo che ti conduce alla tua presenza. E la tua parola il carburante che muove questi veicoli davanti al tuo trono. Vogliamo parcheggiare la nostra fede davanti a te, Signore, per essere illuminati, fortificati, rivestiti, guariti, liberati da ogni male. Io rifiuto qualunque radice delle stregoneria, preghiera contraria, rivolta ai dei, ai santi, preghiera fatta a Satana. Io rifiuto qualunque radice delle stregoneria, qualunque opera di fattura, di magia nera, di magia bianca, qualunque riti di voodoo su di me, sulla mia casa, sulla mia moglie, sulle mie figlie. Io rifiuto, Signore, sui miei fratelli, qualunque opera del diavolo sia disfatta in questo momento in nome di Gesù Cristo. Tu hai detto a coloro che credono nel mio nome
scacciaranno i demoni. E noi vogliamo scacciare ogni spirito, Signore, che cercano di accecarti perché non veniamo a raggiungere i desideri dei nostri cuori. Apri le catarate del cielo, Signore. Versa su di me e sui miei fratelli tanta benedizione che noi non avremo spazio dove riporla e saremo costretti a condividere, perché questo è il tuo volere. Dio, io rifiuto, Signore, che questa mia sorella, questi mio fratello non vengano a essere realizzati. Muovi le tue mani, prepara per loro, Signore, tutto ciò che loro desiderano. Chi non è sposato, che possano sposarsi, fidanzarsi, Signore. Avere un marito, formare una famiglia. Chi è sposato, chi non ha figli, che possono avere figli. Signore, ci sono tanti che stanno pregando in questa mattina per la figlia, per la nora, che non riesce a rimanere incinta, ma ora, Signore, vogliamo accordarsi con questa preghiera in nome di Gesù Cristo, perché questa figlia, questa nora possa avere un figlio, Signore. Ori kalamanda rabashanda rabasherene kovana manai. Hamanagasuri mi canta labasteia. Apri porta di lavoro, Signore. Prepara una porta per questi miei fratelli, sorella, che lavora, mio Signore, precariamente, mio Dio, Signore, che possa avere la sua dignità, un contratto a tempo indeterminato, perché a porta che Dio apre nessuno chiude, e in nome di Gesù Cristo, Signore, sostieni i miei fratelli, le mie sorelle, manifestando, Signore, a tua gloria, a tua potência, Signore. Noi non sappiamo come pregare, ma è il tuo Spirito Santo che intercede per noi con sospiri ineffabili, Signore, trasformando le nostre preghiere sbagliate in quella giusta. Ti ringrazio, Signore, perché la preghiera di un giusto può molto nella sua efficacia, perché il giusto prega per mezzo del tuo Spirito Santo. Grazie, Signore. A te sia la lode, ora e sempre, nel nome di Gesù, colui che è il benedetto in eterno. Amen, amen e amen. Benedizioni a voi, un buon giorno, che il Signore vi sostenga. Vi invito a lodare Dio insieme a noi in questo nuovo giorno. Che splende ed il suo calore che vita mi dà, ammirando la luna e le stelle nel loro splendore ed il chiarore che luce mi danno. Contemplando la bellezza del tuo firmamento, tutto è perfetto perché ci sei tu. So che tu sei l'autore, che tutto è accordato come un'orchestra che segue lassù l'opera tua. Lo so per davvero che tutto è creato e che è già in coro, e so che dall'alto dei cieli si grida santo è il Signore, e noi uniti in coro canteremo forte qua giù, aspettando te il Re, Gesù. E canteremo, sì canteremo l'inno dell'Altissimo. E che già in coro, e so che dall'alto dei cieli si grida
guida santo è il Signore, e noi uniti in coro canteremo forte qua giù, aspettando il Re, Gesù. E canteremo, sì canteremo, canteremo l'inno dell'Altissimo. E canteremo, sì canteremo una dolce melodia all'agnello. E canteremo, sì canteremo, canteremo l'inno dell'Altissimo. E canteremo, sì canteremo una dolce melodia all'agnello. É maravilhoso essere riunito nella presenza del Signore. Voi siete in questa programmazione Incontro con Cristo. Saluti del vostro fratello Aldemir Santos. Com gioia, com alegria, vogliamo sentire una testimonianza per edificare la nostra fede. Siana da Brienza, provincia di Potenza, volevo fare la testimonianza su mio figlio perché poco meno di un mese fa ha avuto delle convulsioni così inspiegabili. Siamo stati in vari ospedali e poi è stato trasferito all'ospedale di Potenza, al San Carlo. E in quelle occasioni ho chiamato il pastore per pregare. Mi ha detto: non preoccuparti perché sto pregando, tuo figlio dagli esami non uscirà niente. E per fare queste varie visite ci è voluto molto tempo e ogni tanto il bambino non è stato bene di nuovo che ha avuto queste convulsioni, più rare però le ha avute. Poi finalmente abbiamo fatto questo esame e dopo che ci hanno dato i risultati di questo esame non è risultato completamente niente e quindi l'ha salvato Dio per la seconda volta. Da piccolo, a circa l'età di 11 mesi, ha avuto una convulsione febbrile e in quell'occasione ero sconvolta e non ho voluto nemmeno tenere il bambino. L'ha preso mio marito in braccio, era come se fosse morto. Io sono scappata dalla paura, non volevo vedere la scena e ho invocato il nome del Signore, ho detto: Gesù, salvalo, e dopo quella volta non gli sono venute più convulsioni. Io credo che se camminiamo sempre nelle vie del Signore, le grazie sono infinite, perché Lui è il nostro Padre e se sbagliamo ci perdona e soprattutto ci ama tanto. Quindi ringrazio il Signore veramente perché anche questa volta ha salvato il mio bambino e non è risultato niente. Grazie a sorella Tiziana di Brienza per questa testimonianza, lodi e gloria al Signore. Noi dobbiamo essere preparati, cari fratelli. Dobbiamo essere preparati perché non sappiamo mai quello che la vita ha in serbo per noi. Ma il Signore ci ha detto: vegliate e pregate per non cadere in tentazioni, per non perdere d'animo, per non scoraggiarsi, per non tornare indietro. Tante volte accadono cose da un momento all'altro che non ci aspettiamo.
e bisogna essere preparato nella preghiera, nel digiuno, ma soprattutto nell'obbedienza della parola di Dio, perché qualunque cosa accada, possiamo rivolgersi a Dio come si è rivolto la sorella. Lei era disperata, mi chiamò, e abbiamo pregato, lo Spirito Santo ha parlato con lei, non è niente. Tuo bambino non ha niente e nelle analisi non risulterà niente. E nella preghiera la mano di Dio ha confermato quella parola. A volte noi ci spaventiamo per le cose che accadono, ma dobbiamo fermarsi un attimo e dire: Signore, io non posso fare nulla, lascio tutto nel tuo controllo. Così Dio può manifestare la sua gloria sulla nostra vita, può manifestare la sua potenza. E vedete che questa sorella dice: Dio mi ha salvato mio figlio per la seconda volta. Quando noi preghiamo e confidiamo in Dio, dobbiamo avere la certezza che Dio è nel controllo della nostra vita. A volte quello spavento che passiamo è proprio Dio cercando di indirizzare i nostri piedi verso di Lui, per capire che senza di Lui non possiamo fare nulla. E io adoro Dio, glorifico Dio, perché il nostro Dio è un Dio da vicino, un Dio da lontano. A volte siamo spaventati per tante cose che sono in atto nella nostra vita, ma io voglio dire a te che mi ascolta in questo momento: stai tranquillo. Se il medico ti ha diagnosticato qualcosa che ti sta spaventando, confida nel Signore. La sorella ha testimoniato di questa testimonianza di liberazione per il suo figlio da quella epilessia. E qualunque cosa sia, attraverso questa preghiera, io pregherò perché Dio ti possa liberare, possa sciogliere ogni legame nella tua vita. Preghi con me in questo momento. Come Dio ha dato liberazione, perché a sorella ripete: Dio ha salvato il mio figlio per 2 volte, e lei ha capito. Quando noi preghiamo e obbediamo la parola di Dio, pur se pecchiamo, Dio ti perdona, ma ti aiuta quando noi invochiamo il suo santo nome. Metti la tua mano sul tuo capo. Io voglio dichiarare: Dio ti realizzerà quest'anno. È l'anno della restaurazione. Dio restaurerà l'altare del tuo cuore, della tua anima, della tua vita. Dio restituirà ciò che l'inimico ti ha derubato. Dio ti realizzerà perché Ele è Signore. Diga nel tuo cuore: io credo e ricevo, e prendo in possesso questa parola profetica, nel nome di Gesù. Padre, ti ringrazio per i miracoli che ha avuto a sorella Tiziana per il suo figlio, per il suo bambino. E prego, Signore, perché il Signore sigilli di una volta per tutte la guarigione di questo bambino e che mai più venga a avere questi attacchi epilettici. Oh Dio, ti prego di liberarlo da qualunque dardo infuocato dell'avversario e di sigillare questi miracoli sulla vita di Tiziana, del suo figlio, perché loro possono servirci di corpo, anima e spirito. Signore, io voglio trasferire questa liberazione anche per i miei fratelli. Magari qualcuno che soffre di epilessia da tempo, da bambino, qualcuno che ha questa malattia, che sia guariti anche loro per la potenza che ha nel sangue di Jesus Cristo. Accresce la nostra fede, non imputare i nostri peccati, ma abbia pietà di noi peccatori. Abbia pietà di noi peccatori, Signore. A te sia la lode e la gloria per il Calvario di Cristo, perché su quella croce o Signore ha pagato tutti i miei peccati e ha spezzato ogni maledizione, ma il nemico non è contento e cerca sempre di ritornare dove era prima, ma noi vogliamo rifiutare, Signore,
tutte le maledizioni ereditarie, familiari, che o Senhor già ha spezzato nella nostra vita, ma il nemico sta sempre all'opera, perché vuole ritornare dove è stato cacciato. Vogliamo proclamare il sangue di Gesù e chiederti di trasferire questa benedizione di liberazione a coloro che hanno bisogno di te, Signore. Ori calamandarabashandarabasteia, apri porta di lavoro, dati, Senhor, una porta di lavoro a questa persona, dai un scampo nella area lavorativa, Senhor. Ori candalabasceia, rebe assuri mi canta labai, libera dallo spirito della morte, dallo spirito dell'inganno. Signore, io voglio trasferire questa liberazione in questo momento, che siano spezzate cadena. Meu Dio, o Senhor mi fa sentire che ci sono persone che devono avere dei soldi, che stanno essendo trattenuti, Signore. Alcuni che sono stati derubati, restituisci, Signore. Restituisci questi soldi, meu Dio. Oh Dio, il Signore mi fa vedere persone che stanno in guerra, in famiglia, per causa delle proprietà, per le divisioni, Signore. C'è anche minaccia di morti. Meu Signore, ci sono persone minacciate di morte dai propri parenti. Ori canta la basteia, c'è la ira, l'odio, ma il sangue di Gesù Cristo c'è potenza. Padre, caccia via questi spiriti immondi. Spezza il laccio degli uccellatori, nel nome di Gesù, colui che è il benedetto in eterno. Amen, amen e amen. Benedizioni a tutti voi nel nome di Gesù Cristo. Gloria a Gesù per questo momento di cui siamo nella presenza del nostro Dio. Questa mattina lodare Dio con un altro cantico, poi io torno con voi. Andare avanti e non perdersi non è facile. A volte sembra quasi che sto per cedere. Ricorro ai miei ripari, ma non bastano. Riesco appena appena a resistere. Così con i miei limiti corro verso Gesù, perché da solo io non ce la farò. Con il suo grande amore mi rialza su e mi invita a confidare solo in Lui. Così io vado avanti, volgo il mio sguardo verso il cielo. Sì, guardo Gesù, solo da Lui traggo forza, il coraggio, la speranza. Sì, io guardo là, resterò con Lui. Andare avanti è vero, no, non è facile, ma con Gesù al mio fianco lo so è possibile. Sperando in Lui attendo il suo ritorno, già vedo il giorno in cui apparirà. Così io vado avanti, volgo il mio sguardo verso il cielo. Sì,
solo da lui traggo forza, il coraggio, la speranza, sì, io guardo là, dove un giorno lo incontrerò e resterò con lui. Sia lodato il nome del Signore. Voglio leggere con voi la parola del Signore nel libro di Matteo, capitolo 24, verso 36, per la gloria del Signore. Vangelo di Matteo, capitolo 24, il versetto 36, che dice così: quanto poi a quel giorno e a quell'ora nessuno li conosce, neppure gli angeli dei cieli, ma soltanto il Padre mio. Benedetto sia il nome di Gesù. Gesù stava rivelando ai suoi discepoli che quel giorno in cui lui ritornerà e che tutte le profezie escatologiche si adempiranno era soltanto nella conoscenza del Padre. Soltanto il Padre lo sapeva, perché Gesù parlava come uomo e non come Dio ai suoi discepoli mentre era con loro, perché i discepoli avevano chiesto quando sarà la fine del mondo e quando accadrà tutte queste cose. I discepoli avevano fatto una domanda e il Signore diede a loro una istruzione scatologica molto profonda. Ci sono 6 segni attuali del ritorno di Cristo che dobbiamo preoccuparsi, perché noi cristiani stiamo militando in questa vita, ma i nostri occhi puntati sul trono della gloria, perché sappiamo che la nostra esistenza sulla terra sono limitata e che la vita reale sarà quella quando noi ritorneremo con Cristo. E quali sono i segni del ritorno di Gesù e qual è la sua vigilanza? Un esame sobrio dei segni effettivamente, fratelli, presenti dell'approssimarsi della fine e di ciò che essi indicano. Quando le persone parlano dei segni della fine dei tempi, di solito è una delle due cose. In primo luogo, citano segni concreti a cui dovremo prestare molta attenzione, perché indicano che il ritorno di Gesù è vicino. Oppure, in un secondo luogo, descrivono alcune condizioni nel nostro mondo di oggi, che corrispondono a quelle menzionate nelle profezie bibliche. Gesù ci ha dato una indicazione molto profonda, parlando con i suoi discepoli. Dice: ma come fu ai giorni di Noè, così sarà anche nella venuta del Figlio di Dio. Cosa Gesù intendeva a dire per questo? Ma come fu ai giorni di Noè, così sarà anche la venuta del Figlio dell'uomo. Gesù intende a dire che quando il mondo scenderà in un degrado morale, spirituale, della separazione completa della presenza di Dio, allora Ele verrà. E quello che oggi è uno dei segni molto importanti, che corrispondono a quelle menzionate proprio dalla bocca di Gesù, delle profezie bibliche. Logicamente queste condizioni sono necessarie affinché si verifichino gli eventi decisivi della futura tribolazione dei 7 anni, nota anche come il giorno del Signore. Un passo biblico essenziale
che espone in dettaglio ciò che a cui dovremo prestare attenzione è il discorso di Gesù sul Monte degli Olivi, nel libro di Matteo, nel capitolo 24, capitolo 25, Vangelo di Marco, capitolo 13, Luca, capitolo 21, parla dettagliatamente di quando sarà la venuta di Cristo. E oggi noi vediamo il mondo che è così distratto, ma con questo insegnamento dettagliato Gesù risponde alle domande concrete che i suoi discepoli ponevano sulla fine del mondo. Al di fuori del libro di Apocalisse, il discorso dell'oliveto, del Monte delle Olive, è il passaggio profetico più lungo del Nuovo Testamento sulla fine dei tempi. Ed anche il secondo discorso ininterrotto più lungo di Gesù nella Sacra Scrittura. Il più lungo è il discorso della montagna. Ciò che è importante notare qui è che Gesù non rimproverò i suoi discepoli per aver chiesto segni che annunzierebbero l'imminenza della fine, ma al contrario ha fornito un insegnamento esteso con molti dettagli, sebbene nessun altro al di fuori di Dio Padre conosca il giorno e l'ora del ritorno di Cristo. Noi dobbiamo fare molta attenzione. In Ebrei, lo scrittore agli Ebrei scrive alla comunità per essere vigilanti, dicendo: non abbandonando il radunarsi, assieme di noi come alcuni hanno l'abitudine di fare, ma esortandoci a vicenda, tanto più che vedete approssimarsi il giorno. La Chiesa primitiva, i primi cristiani di quella epoca, erano preparati, erano esortati ad aspettare la venuta di Cristo. Quel giorno è il giorno del Signore, o il tempo della tribolazione che verrà su questo mondo. In questi 7 anni Dio porterà il suo giudizio sulla terra. Ci viene anche detto che il mondo increduli sarà colpito in modo del tutto inaspettato. A differenza dei cristiani, quando il Signore verrà come un ladro, cioè i cristiani saranno al riparo perché il Signore prenderà il suo popolo. Ora, quanto ai tempi e le stagioni, fratelli, non avete bisogno che ve ne scriva, perché voi stessi sapete molto bene che il giorno del Signore verrà come un ladro di notte. Quando infatti diranno pace e sicurezza, allora una subitanea rovina cadrà loro addosso, come le doglie di parto alla donna incinta, e non scamperanno affatto. Ma voi, fratelli, non siete nelle tenebre, così che quel giorno vi sorprenda come un ladro. Vedete che il Signore ci mette in guardia, perché nessuno di noi veniamo a essere sorpreso quando il Signore ritornerà a prendere la sua Chiesa. Dobbiamo anche tenere presente che il rapimento e il ritorno di Cristo sono 2 eventi diversi. Il rapimento avverrà prima dell'inizio del periodo della tribolazione, mentre il ritorno di Cristo sulla terra avverrà alla fine di esso. C'è un'utile analogia, spesso citata mentre aspettiamo i segni del ritorno del Signore. Quando in città compaiono le decorazioni, da poco abbiamo visto questo, quelle decorazioni natalizie che rappresenta i Natali di tutto il mondo, il 25 di dicembre, che molte volte non è né ancora arrivato, ma sappiamo che questo giorno è vicino. Qualcosa di simile accade i segni che precedono la tribolazione. Sappiamo che il rapimento della Chiesa si avvicina sempre di più. E come fu nel tempo di Noè,
Proprio Gesù dice questo perché il mondo sta tornando indietro, fino ad arrivare a quel tempo di Noè. E nel tempo di Noè tutti erano distratti, come il Signore stesso ci ha insegnato. Loro non avevano tanta preoccupazione della vita spirituale, ma il Signore ci sta avvertendo. Quanto poi quei giorni e quell'ora nessuno li conosce, neppure gli angeli dei cieli, ma soltanto il Padre mio. Ma come fu ai giorni di Noè, così sarà anche la venuta del Figlio dell'uomo. Infatti, come nei giorni che precedettero il diluvio, le persone mangiavano, bevevano, si sposavano ed erano date in moglie, fino a quando Noè non entrò nell'arca. E non si avvidero di nulla finché venne il diluvio e li portò via tutti. Così sarà pure alla venuta del Figlio dell'uomo. Allora due saranno nel campo, uno sarà preso e un altro lasciato. Due donne macineranno al mulino, uno sarà preso e un'altra lasciata. Vegliate dunque, perché non sapete a che ora il vostro Signore verrà. Quindi il Signore ci mette in guardia a tutti noi cristiani, perché non veniamo essere presi di sorpresa. Noè per 120 anni ha predicato la giustizia, la parola di Dio, perché il mondo di allora si convertessero. Ma loro erano così distratti dalle cose terrene di questa vita, finché non si accorsero quando era venuto il diluvio, perché Noè, quando fu ordinato da Dio di entrare nell'arca, e che tutto ormai era stato preparato secondo il volere di Dio. Dio chiuse la porta dell'arca. Dio mandò i suoi angeli a chiudere e a sigillare la porta dell'arca. Non si accorsero di nulla finché non venne il diluvio. Ormai era già tardi. Chi era dentro, chi era fuori. Così Gesù cerca di avvertire me e voi che come nel giorno di Noè, e oggi non è difficile di avere questo discernimento, basta vedere quello che stanno facendo i nostri governanti, le leggi che stanno approvando, leggi immorali, quello che stanno cercando di fare in tutto il mondo, nel continente europeo. Non è difficile di vedere ciò che sta accadendo. Oltre i segni che Gesù ha detto, nazioni contro nazioni, guerra, pestilência. Non si è mai visto quello che stiamo vedendo oggi. Tanta disgrazia nel mondo, femminicidio, a raffica, omicídio, estupro, magia, idolatria. Tutto quello che prima era una vergogna, che si faceva in nascosto, oggi si stanno facendo alla luce del giorno. Principalmente le leggi immorali che stanno sendo approvate, l'apostasia che stiamo vivendo in questi tempi, anche nel nostro ambito evangelico, oltre la corruzione della religione, e quello che non bastasse è che anche nel nostro mezzo evangelico, quanta corruzione e quanta apostasia. E tutto questo sono segni molto chiari della venuta di Cristo. La tribolazione proietta le sue ombre davanti a sé. Il mondo più semplice per ottenere una visione dei segnali è distribuirli in diverse categorie per gestirli. All'interno di queste categorie ci sono diversi segni e condizioni.
che devono essere osservate mentre aspettiamo il ritorno del Signore. Mostrano quanto è vicino il ritorno di Cristo. Uno dei primi segnali che vi voglio parlare, che noi chiamiamo anche gli esperti di profezia, gli studiosi, chiamano i super segnali, cioè la rinascita di Israele come nazione. Molti esperti di profezia considerano la rinascita di Israele come un super segno. Essenzialmente ci sono due ragioni per questo. Prima di tutto, tutti gli altri segni della fine dei tempi dipendono da questo. Prima della fondazione dello Stato di Israele, nessun altro segno della fine avrebbe potuto compirsi. In secondo luogo, gli esperti definiscono la rinascita di Israele un super segno a causa delle enormi dimensioni. Staticamente era impossibile prevedere questi segnali con tutti i suoi dettagli e ipotesi e quindi osservare il tempo reale in ogni dettaglio che si compiva, esattamente come è accaduto nei nostri giorni. La rifondazione della nazione di Israele ebbe luogo il 14 di maggio di 1948. Con l'eccezione del profeta Giona, tutti i profeti dell'Antico Testamento predissero che Israele sarebbe tornato ad essere una nazione e che il popolo ebraico sarebbe tornato nella sua antica patria da tutte le parti del mondo. La rinascita di Israele è l'aspetto principale di questi super segni, ma ci sono molti altri segni della fine dei tempi ad essi collegati. La Sacra Scrittura, fratelli, contiene diverse profezie su eventi accaduti prima e dopo la rinascita di Israele, dalla fine del secolo XIX e in poi. E questo è uno dei segni molto importanti che è accaduto proprio nel nostro tempo. Perché questa generazione possa capire che la parola di Dio ela si adempie in conformità a ciò che Dio ha dettagliato, a ciò che Dio ha decretato. È tanto importante. Un'altra cosa importante è che il mondo intero gira intorno a che cosa, pastori? Intorno a Israele. Porque biblicamente Zacarias profetizou que Israel sarebbe una copa di stordimento. Tutto il mondo, volendo ou não, gira intorno a Israele. E questo super segno della rinascita dello Stato di Israele è un segno così evidente perché tutte le profezie devono girare intorno a Israele. Un altro secondo segno, segnale geopolitico, oltre la rinascita della nazione di Israele, la Bibbia prevede anche diverse circostanze geopolitiche, e è quello che stiamo vedendo oggi. E è profetizzato anche dal profeta Ezechiele nel capitolo 38 del suo libro. Per esempio, leggiamo un attacco contro Israele, che avrebbe avuto luogo alla fine dei tempi dopo la rinascita della nazione. Questa è una delle profezie bibliche più dettagliate, menziona una coalizione escatologica di paesi che includerà anche la Russia, la Turchia, l'Iran. Questi paesi si uniscono in un'alleanza militare contro Israele. La Russia guida queste forze combattenti assemblate che attaccheranno Israele dalla montagna del nord. Ciò la Síria, anche se la Síria stessa non giocherà un ruolo importante nell'attacco, ma il loro obiettivo è saccheggiare Israele. Contro questo attacco escatologico che Dio rovescerà il lato della moneta. Rapidamente, in un modo soprannaturale, l'Arabia Saudita. E questo vediamo nelle profezie di Ezechiele, nel capitolo 38, verso 18, in cui il profeta
profetizza queste cose. E perché questo? Perché sono compimenti delle scritture. Se leggiamo insieme, ma avverrà che in quel giorno in cui Gog verrà contro la terra di Israele, dice il Signore, l'Eterno, che il mio furore mi salirà alle narici. Quindi Gog rappresenta la Russia, proprio la localizzazione dove stava questa nazione, Saba e Dan, così anche Tarsi e tutti i suoi governatori protesteranno contro il popolo di Dio. È scrittura, è la parola che parla. Sheba e Dedan, i mercanti di Tarsi e tutti i suoi leoncelli ci domanderanno: sei venuto per saccheggiare? Hai radunato la tua moltitudine per fare bottino? Per portare via argento, oro, prendere bestiame e beni per fare un grosso bottino? È una domanda, è un punto interrogativo. Saba e Dedan, così come Tarsi e tutti i suoi governatori, lutteranno contro Israele. Molti esperti di profezia pensano che Tarsi si riferisca all'attuale Inghilterra o forse alla Spagna, o che i governatori fossero paesi emersi nell'impero britannico come gli Stati Uniti. Se è così, questa profezia sembra chiarire che gli Stati Uniti non saranno in grado di fornire supporto militare a Israele. Il palcoscenico, fratelli, per questo scenario è completamente pronto. La primavera araba e la guerra civile siriana del 2011 hanno motivato la Russia, Iran e la Turchia a colmare un vuoto militare in Siria. Ciò ha portato a un'alleanza ufficiale tra queste nazioni, menzionata nella profezia del libro di Ezechiele nel capitolo 38. Insieme ad altre nazioni secondarie come la Libia e anche il Sudan. Ci sono anche molti altri segni scatologici, geopolitici, tra cui gli sforzi politici per un governo mondiale. È quello che oggi stiamo vedendo. Oggi lo sforzo è per avere un solo governo mondiale. Le Nazioni Unite, le organizzazioni cercano di globalizzare la fondazione di un impero romano ristabilito per l'Unione Europea e l'ascesa dei paesi dell'esterno Oriente allo status di superpotenza come la Cina. Tutti questi sviluppi sono legati alle profezie scatologiche concrete e sono state previste per migliaia di anni. Ciò che oggi noi vediamo tra le nazioni del mondo è tutto già stato profetizzato e stiamo andando esattamente laddove Dio ha profetizzato. Soltanto chi non legge la Bibbia, chi non studia la parola di Dio, non sta attento a tutti questi movimenti. Il mondo sta camminando velocemente perché ora è il tempo di cui Dio rapirà la sua Chiesa. Basta vedere che già oltre nell'Austria è venuto anche nella nostra nazione, stanno cercando di cancellare i contadini, quindi non potranno più fare più i contadini con i bovini, con nessun tipo di animali, perché dicono che inquina. Da quando il mondo è mondo, ha sempre esistito la natura, e la natura non ha mai inquinato niente. Ora vogliono fare tutti alimenti biologici, sintetici. E quindi stanno cercando di abbattere tutti gli animali, di chiudere tutto. Pastori, che cosa è questo? Sono le profezie che si stanno adempiendo. È un segno della natura. È il terzo segno. Nel discorso di Gesù sul Monte delle Olive, Gesù menzionou diversi segni nella natura, come le doglie di parto. Aumenteranno di frequenza e intensità man mano che ci avviciniamo alla fine dei tempi. Prendete un momento
e ricorda i numerosi fenomeni meteorologici, i terremoti insoliti che si sono verificati negli ultimi 10-15 anni. Sembra che da ogni nuova catastrofe sentiremo sempre più spesso parlare di concetti come senza precedenti, unico o eventi del secolo, come la pandemia che abbiamo passato tutti noi. Era quello che dicevano. È stato senza precedenti. Milioni di persone sono morte. Se guardiamo ciò che accade negli Haiti, Giappone, Indonesia, Cile, Pakistan, questa è solo una selezione dei luoghi in cui si sono verificate catastrofi devastanti nel recente passato. Il mondo si è reso conto del potere distruttivo dei terremoti che hanno innescato tsunami e sono costati diverse centinaia, migliaia e milioni di vite umane. Alcuni di questi orribili eventi sono stati perfino filmati. Se ricordate, nel 2004 230.000 persone e 280.000 più o meno persone hanno perso la vita in un terremoto di magnitude 9.3 nell'Oceano Indiano e nel successivo tsunami. È stato il terremoto più lungo e il terzo più potente mai registrato. Gli agenti atmosferici estremi e l'attività sismica sono il risultato naturale di un mondo decaduto, desideroso di redenzione. Il mondo oggi sta andando a rotolo perché si deve adempiere le profezie. Infatti Paolo dice, infatti noi sappiamo che fino ad ora tutto il mondo creato geme insieme ed è in travaglio. Il mondo oggi sta gemendo e sta in travaglio. Ma dice ancora l'Apostolo, e non solo essi, ma anche noi stessi che abbiamo le primizie dello Spirito, noi stessi, dico, soffriamo in noi stessi aspettando intensamente l'adozione, la redenzione del nostro corpo. Perché noi siamo stati salvati in speranza. Ora, la speranza che si vede non è speranza, perché ciò che uno vede, come puoi sperarlo ancora? Ma se speriamo ciò che non vediamo, l'aspettiamo con pazienza. Quindi veniamo esortati dalla parola di Dio di aspettare con fede la venuta del Signore. Il Signore sapeva in anticipo che finché la terra si fosse sgretolata come un vestito, le doglie e l'instabilità sarebbe aumentata sensibilmente andando verso la fine già prestabilita. Un quarto segno importante è il segno spirituale. Questo tocca a me e a voi. Ci sono segni spirituali positivi, ma anche segni negativi, che richiedono la nostra attenzione. Gli aspetti positivi includono il fatto che, secondo le profezie bibliche, possiamo contare sul fatto che un maggior numero di ebrei riceveranno Gesù come il Messia, come unico Salvatore. E questo è un segno biblico che molti ebrei, molti stanno si convertendo al Vangelo di Cristo. Poi io vi dico che da ora in avanti non mi vedrete più finché io non direte benedetto colui che viene nel nome del Signore. In ebraico vuol dire Rabbà, gloria a Dio. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Che cosa bella. Rabbà Nissim Adonai, colui che viene nel nome del Signore.
e così tutto Israele sarà salvato, come está escrito, il liberatore verrà da Sion e rimoverà l'impietà di Giacobbe. Quindi udì il numero di quello che erano stati segnati, 144.000 segnati di tutte le tribù dei figli di Israele. Apocalisse capitolo 7, verso 4. Questo è uno dei segni spirituali positivi. E noi dobbiamo gridare, Rabà Nissim Adonai, benedetto colui che viene nel nome del Signore. E che tutte le nazioni possano essere raggiunte con l'Evangelo, perché molte nazioni conosceranno la potenza di Dio e questo Evangelo del Regno sarà predicato in tutto il mondo in testimonianza a tutte le genti e allora verrà la fine. Lo sapete che il capitolo 24 di Matteo ha una doppia interpretazione, perché oggi nel nostro tempo il Vangelo sta essendo predicato in tutto il mondo. Ma quando la Chiesa sarà rapita, ha una doppia interpretazione quando dice che uno starà nel campo, uno sarà preso, un altro lasciato. E così sarà nella venuta di Cristo. Ma quando la Chiesa sarà rapita, la vita sulla terra continuerà normale, finché non si passerà i 7 anni, non si apriranno i sigilli nella metà dei 7 anni, nei 3 anni e mezzo, e ci sarà una totale devastazione, una totale tribolazione sulla terra mai avuto precedente. Finché Gesù non tornerà per la seconda volta, di questa volta non per la Chiesa, perché la Chiesa è in festa con il Signore, ma tornerà per Israele. Allora questa profezia si adempirà un'altra volta. Molti saranno lasciati. Che cosa significa questo, pastori? Questa doppia interpretazione in Matteo è che coloro che hanno creduto nel Signore saranno lasciati sulla terra e impi saranno presi e spassati nell'inferno, perché Cristo dovrà stabilire il suo regno millenario, quindi la terra ancora durerà per altri 1000 anni. Quindi gli impi, tutti quelli che hanno rifiutato Dio, saranno spassati via e sarà lasciato. Nella seconda venuta di Cristo per Israele sarà lasciato un popolo che hanno amato Dio e la sua parola. E questi 144.000 che sono gli ebrei sigillati saranno loro a predicare ancora una volta la parola di Dio. Infatti la Bibbia dice che in quel giorno 10 uomini afferreranno la veste di un ebreo e diranno: insegnaci la via del Signore. E per 1000 anni ci sarà il regno di Cristo stabilito sulla terra. Quando questo Evangelo sarà predicato in tutto il mondo, allora verrà la fine, perché alla fine dei 1000 anni Satana sarà sciolto, perché tutti gli spiriti immondi, Satana e tutti i suoi demoni saranno incatenati. E tutti quelli che non hanno passato la tribolazione, tutti quelli che non hanno passato per una prova nel regno millenario di Cristo, perché sarà un regno di pace, dove la Bibbia parla che l'agnello mangerà la paglia insieme al leone. Immaginate questa profezia del regno animale. I bambini giocheranno con le serpenti e non gli faranno danno alcuno, perché l'aggressività è stata annientata. E quando per 1000 anni queste persone vivranno fino all'età degli alberi, 500 anni. La Bibbia dice che sarà maledetto chi non vivrà più di 100 anni. Quindi potete notare che la vita continuerà finché tutto non sarà adempiuto. Dopo 1000 anni, allora queste nazioni che hanno vissuto 1000 anni nel regno
millenari di Cristo, allora saranno provati perché il diavolo sarà sciolto e tenterà gli abitanti della terra. I molti cascheranno, si rivolteranno contro Gesù e lì verrà il giudizio del trono bianco, cioè Dio giudicherà tutte le nazioni. Questo segno degli ebrei che si stanno convertendo è un grande segno, ma ci sono segni negativi che includono anche la predizione che avremo a che fare con l'apostasia. E questo sta succedendo oggi, l'apostasia, un abbandono della verità, nelle chiese in generale. Oggi si parla solo di soldi, di denaro, non si prega, non si digiuna, si gonfia la chiesa di musica, di tanti artifici per attirare le persone. Ma la cosa principale, che è la santificazione del corpo, dell'anima e dello spirito. Oggi i predicatori non predicano contro il peccato perché dicono scandalizza la gente. Non si vede guarigioni, non si scaccia demoni, non si vede battesimo con lo Spirito Santo, non si vede più la gloria di Dio, non si vede guarigioni. Pastori, che cosa è che sta accadendo con le nostre chiese evangeliche? È la mancanza di spiritualità, è l'abbandono della verità. Stanno tramutando la verità in dottrina di uomini. E per questo oggi c'è questo raffreddamento spirituale. E poi dicono, preghiamo per un avvivamento spirituale. Ma l'avvivamento spirituale, sabe come comincia? Quando noi ci ravvediamo dei nostri peccati. Ci ravvediamo di aver abbandonato la verità e ci rimettiamo in cesto. Oggi ci sono molti predicatori che predicano un Vangelo camuflato, ma la verità non hanno il coraggio di predicare, perché dicono, se predicheremo la verità la Chiesa si svuoterà. E come mai la mia Chiesa non si svuota? E guarda che i membri della mia comunità ascoltano delle predicazioni molto dure, ma stanno lì, anzi la Chiesa cresce ogni giorno. I cattolici, come mai? Ogni anno noi battezziamo tante anime. E guarda che i cattolici quando vengono nella nostra comunità e ascoltano quella predicazione così pesante, si convertono. Perché il Vangelo di Cristo, fratelli, è un Vangelo che trasforma, che libera, che guarisce, trasforma mente e cuore dell'uomo peccatore e li porta al ravvedimento. E oggi uno dei segni è questo. Questo è un segno evidente che noi stiamo vivendo oggi. È l'apostasia, è l'abbandono della verità. E questo è un segno negativo che sta accadendo nelle chiese evangeliche. Quando noi pastori, uomini, che abbiamo conosciuto la verità, invece di predicare Vangelo camuflato, bla bla bla, di predicare la verità, non predichiamo. Per questo oggi non c'è battesimo con lo Spirito Santo. E oggi, quando le persone parlano in lingua, una falsa lingua della carne, nello stesso tempo che parlano in lingua sono bugiardi. Nello stesso tempo che parlano in lingua, queste lingue non sono lingua dello Spirito di Dio, non sono lingue angelicali del cielo. Oggi c'è questa sorta di inganno dentro delle chiese. Persone che parlano in lingue angelicali, ma vivono nell'adulterio, nella fornicazione, nella malvagità. Fratelli, la Bibbia non mente. Quando l'Apostolo Paolo scrisse a Timoteo, dice, sappia che questo, che negli ultimi giorni verranno tempi difficili, perché gli uomini saranno amanti di se stesso, avidi di denaro, vanagloriosi, soberbi, bestemmiatori, disobbedienti ai genitori, ingrati, scellerati, senza affetto, implacabili, calunniatori, intemperanti, crudeli e senza amore per il bene, traditori, temerari, orgogliosi, amanti dei piaceri invece che amanti di Dio. La parola di Dio, fratelli, ela parla
Giustamente, e questo non dobbiamo sfuggire di questo perché è la Bibbia che parla. Ma il Signore ci avverte ancora, e questo è una cosa bellissima. Or lo Spirito dice espressamente che negli ultimi tempi alcuni apostateranno dalla fede, dando ascolto ai spiriti seduttori e a dottrina di demonio. Per l'ipocrisia degli uomini bugiardi macchiati nella propria coscienza, il quali veterano di maritarsi e imporranno di attenersi ai cibi che Dio ha creato, affinché siano presi con rendimento di grazia da coloro che credono che hanno conosciuto la verità. Infatti tutto ciò che Dio ha creato è buono e nulla è da rigettare, quando è usato con rendimento di grazia. Benedetto sia il nome del Signore. Ma la Bibbia ancora continua a parlare, che cercheranno predicatori, accumuleranno predicatori che fa piacere ai loro orecchi. Oggi l'apostasia è talmente grande perché Gesù stesso dice la diffusione dei falsi cristi, setta, inganni spirituali. E è quello che stiamo vivendo oggi, secondo le profezie di Cristo, perché sorgeranno falsi cristi, falsi profeti, e faranno grandi segni e miracoli, tanto da sedurre, se fosse possibile, anche gli eletti. Fratelli e sorelle, qualunque segno e miracoli o profecia che non viene basato sulla santificazione, che non ti spinge alla santificazione, alla preghiera e al timore di Dio, all'allontanamento dal peccato, sono profezie false, miracoli falsi, che se possibile il diavolo ingannerebbe pure quello che sono eletti. Anche questo fai attenzione. Quando vedete segni, miracoli, prodigi, ma che la predicazione di quei predicatori non ti spinge alla santità di Cristo, a abbandonare il peccato. Questi sono spiriti di demonio che pensano soltanto ad arricchirsi, ma quando un predicatore che non ha pelo nella lingua predica contro la tua natura decaduta, contro tutto tipo di peccato, dalla prostituzione alla omosessualità, dal lebismo e di tutto ciò che Dio condanna, dalla droga, dall'amore al denaro, dall'egoismo, dalla mancanza di fede, dalla mancanza di santità, allora sarete nella via giusta. E Dio opererà miracolo come un segno di prodigio della certezza della verità. Il diavolo cerca molto di imitare Gesù per portare confusione, ma quello che è scritto e la parola di Dio non mente. I cristiani saranno perseguitati, sia i cristiani ebrei, i cristiani evangelici saranno perseguitati come Gesù stesso ha insegnato nella sua parola. Allora vi sottoporranno ai supplizi e vi uccideranno e sarete odiati da tutte le genti a causa del mio nome. Fratelli, quando si predica la verità è da aspettare che qualcuno ti perseguiterà, perché il diavolo non è mai contento. Quando si predica la verità è da aspettare che ti perseguiteranno, perché è biblico. Ci saranno la presenza di scarnitori che non crederanno alla parola del Signore, come stanno facendo oggi pure i pastori evangelici. Prima di tutto dovete sapere questo, che negli ultimi giorni verranno dei scarnitori che cammineranno secondo le loro proprie voglie. È questo che Pedro dice. E diranno: dove è la promessa della sua venuta? Da quando infatti i padri si sono addormentati, tutte queste cose continuano come dal principio della creazione. Ma essi si dimenticano volontariamente che per mezzo della parola di Dio i cieli verranno all'esistenza molto tempo fa, e che la terra fu tratta dall'acqua e fu formata mediante l'acqua.
a motivo di cui il mondo allora sommerso dall'acqua perì. Quindi non dobbiamo dimenticare che ciò che è avuto nel passato sarà pure nel presente. Novamente dice in Malachia 3,18, vedrete la differenza tra il giusto e l'impio, tra chi serve a Dio e chi non serve. L'Apocalisse dice nell'ultimo capitolo di Apocalisse, chi è santo si santifica ancora, chi è giusto faccia giustizia ancora, ma chi è immundo faccia immondizia ancora, chi è peccatore pecchi ancora. Quindi diciamo oggi in questa mattina, Maranatha, Maranatha, ora vieni Signor Gesù. Eu voglio continuare con voi domani, perché questo insegnamento è un insegnamento molto profondo, oltre la presenza dei scarnitori, la accesa dell'occulto, che queste tendenze spirituali raggiungeranno il loro apice durante la tribolazione. Con questo entrambi i lati delle condizioni spirituali si riveleranno sempre più chiaramente. Il libro di Apocalisse ci informa che le pratiche occulte, gli atti demoniaci si troveranno in tutto il mondo. Sarà una cosa che allo stesso tempo i 144.000 evangelisti ebrei proclameranno coraggiosamente il Vangelo in tutto il mondo. Molte persone decideranno per Cristo e daranno la loro vita a Lui, e molti di loro moriranno come martiri. Domani io parlerò del quinto, del sesto segnali, che sono molto importanti da poter capire. Domani io continuerò con questi argomenti. Dobbiamo prepararsi per la venuta di Cristo, non giocare, perché la cosa più importante è l'eternità, o con Dio o con Satana nell'inferno. Sta a te la scelta. Non giocare di essere credente. Tu hai la Bibbia nelle tue mani e ciò che io sto predicando è parola di Dio. Tu hai la Bibbia, non fare finta, non prendi la via di Cain, la via di Caleb, ossia la via di Acã, di Balaamo, la via di Caino. Non prendi questa via, ma cerca di rimettere la tua vita in comunione con Dio, perché l'eternità, fratelli, è l'eternità, non avrà mai più fine, o con Dio, nel luogo di delizia, nel cielo, o con il diavolo, nel lago di fuoco, sendo bruciato eternamente. Sta a te la scelta. Dio non è che ti prenderà sulla gola e ti metterà una spada in pancia e dirà o tu mi accetti o ti faccio morire. No. Dio ti dice, io ti presento la vita e la morte e ti consiglio, scegli la vita perché tu viva. Padre, questa è la tua parola, che mi hai messo nel mio cuore, quello che il Signore mi ha chiesto di fare, sto facendo. Il Signore cerca di rinfrescare la nostra memoria, di benedire la nostra anima, perché nessuno di noi veniamo a perire. Io benedico i miei fratelli, le mie sorelle. Il Signore manderà sempre qualcuno che predicherà ciò che tu vogli, affinché gli uomini siano salvati. Benedici la tua Chiesa, benedici i tuoi servi, benedici i tuoi figli. È quello che te lo chiedo nel nome di Gesù Cristo. Ora e sempre benedico i miei fratelli nel nome di Gesù. Signore vi benedica, fratelli, grazie di essere stato con noi, una buona giornata, buon lavoro alle casalinghe, benedizioni a tutti voi. Grazie che il grande amore del Padre, la pace di Gesù, comunioni, consolazioni e guida dello Spirito di Dio sia con noi ora e sempre. Benedizioni a tutti voi nel nome di Gesù Cristo. Certo lo vedrò.
abiterò, senza soldi, senza impegno, una stanza vi troverò, nella grazia sua che ci ha comprati e col suo sangue lavati, ci ha redenti per la sua vita che in croce ha dato Gesù. Un dì poi sarà in me la sua forza, vigor mi darà. Sento nell'anima il suo amor, sento la gioia nel cuore, sento il suo spirito che vive in me e diffonde in me forza e vigore, e diffonde in me forza e vigore, e diffonde in me forza e vigore.